Buongiorno a tutti. Oggi con Enzo Colapinto, AD di IST Italia, filiale della IST Metz, Germania, parliamo di aria pulita con UV. IST Metz Germania è specialista indiscussa della tecnologia UV per usi industriali e ha proposto il proprio sistema per bloccare l'aumento e la diffusione dei microrganismi usando il processo UVPE, eliminazione di agenti patogeni con raggi UV. Puoi spiegare come funziona e perché è utile? Grazie innanzitutto per la vostra opportunità. L'ho colta con molto interesse perché è un tema, diciamo, di attualità, è un tema che riguarda un po' tutti e devo dire che inoltre noi come azienda abbiamo sempre lavorato nel campo medicale, ma questo aspetto è nato in IST proprio negli ultimi periodi, proprio alla luce di quello che è emerso come problematica, quindi il Covid-19. IST si è dedicata a un'attrezzatura nuova. In realtà il cuore comunque fa parte del nostro know-how da molti anni, diciamo da oltre 40 anni, ed è essenzialmente una disinfezione e sterilizzazione tramite lampade UV. È noto perché chiaramente IST, essendo già come dicevo prima, nel campo medicale ma anche nella sterilizzazione di acque, è noto che una certa lunghezza d'onda, esattamente quella intorno ai 254 nanometri, ha la capacità di distruggere le basi azotate, che sono praticamente quei piccoli filamenti che uniscono la forma elicoidale del DNA. L'idea è nata proprio da questa capacità che ha la luce UV, quindi di applicare, diciamo, importare questo know-how anche in altri ambiti, in ambiti proprio di sterilizzazione dell'aria. L'aria può essere sterilizzata e disinfettata in due diversi modi. Uno è quello meccanico, quindi con dei filtri, che però ha delle limitazioni. Una delle limitazioni è che la porosità di un filtro, quindi di un materiale sintetico, non necessariamente riesce a trattenere tutti gli agenti patogeni. Perché? Perché le dimensioni di questi agenti possono essere diverse, più grandi, e alcuni riescono a infilarsi attraverso queste cavità. L'altro aspetto è che l'aria contiene umidità e all'interno di questi filtri si può depositare dell'umidità che poi diventa terreno fertile per la riproduzione degli elementi patogeni. Con questa panoramica, allora IST ha implementato il sistema, quindi non diciamo assolutamente che i filtri in un sistema di ventilazione debbano essere sostituiti con la nostra tecnologia, ma anzi pensiamo che la tecnologia UV possa essere un'integrazione ai sistemi tradizionali di eliminazione degli agenti patogeni, dei microrganismi. Quindi cosa significa in sostanza? Su un sistema di ventilazione esistente si può tranquillamente pensare a Biobuster, diciamo in linea, quindi successivamente a dei filtri si possono mettere delle lampade ultraviolette, quindi con la lunghezza che abbiamo detto, in grado di eliminare il DNA degli elementi patogeni principali che sono funghi, batteri e virus. Nel mondo dei virus, che poi arriviamo quindi al tema attuale, che è quello che riguarda un po' tutti, non solo le aziende ma chiaramente anche la nostra vita privata, perché questa è la realtà. Sappiamo benissimo che effettivamente ci sono dei virus che contengono DNA e virus che non contengono DNA, o perlomeno, per meglio dire, ne contengono di DNA per una parte. Per esempio parliamo del Covid dalle ricerche fatte, da quello che è emerso, anche se poi si sa ancora ben poco. Devo dire che effettivamente gli studi stanno andando avanti, ma si conosce poco. Per quello che sembra, diciamo, accertato, il DNA è presente nella proteina spike, quindi nella protuberanza del virus. Se immaginiamo tutti come è fatto, come ci viene rappresentato, quindi una palla con degli spuntoni, quindi proprio dall'inglese questo spike che significa quindi spuntone, quella sarebbe la parte del DNA. Invece per quello che riguarda il nucleo della cellula, nella parte diciamo superficiale sembra ci sia non un DNA ma un RNA, che in sostanza è quella parte responsabile del trasferimento genetico della cellula. Da quello che sembra, il virus ha questa capacità di attaccarsi alle cellule epiteliali, che sarebbero praticamente i tessuti molli del corpo umano.
molto presenti proprio per la nostra struttura fisica, genetica dell'uomo, nei polmoni oppure nella bocca, eccetera, eccetera. Ci sono ancora alla luce degli studi, anche se poi per quanto ci riguarda la nostra tecnologia è datata, perché la sterilizzazione esiste, come dicevo prima, da molto tempo. Quindi che cosa emerge? Che se la luce UV è in grado di distruggere le basi azottate del DNA, ma non solo, anche dell'RNA, che graficamente è come se fosse mezzo DNA, automaticamente noi possiamo dire che andiamo a disattivare l'attività della proteina spike, che è la maggiore responsabile dell'attaccamento alle cellule epiteliali. Questo fa sì che il virus uso un condizionale perché poi vi farò un esempio molto pratico. Uso il condizionale, primo perché non voglio assolutamente sostituirmi agli scienziati, medici e virologi, perché appunto loro fanno il loro mestiere, noi facciamo il nostro, ma non esiste oggi un sistema che dà una garanzia al 100% dell'eliminazione dei microrganismi e virus, eccetera, eccetera. Questo perché è come se noi dovessimo andare a comprare una bottiglia di disinfettante oppure di alcol e sull'etichetta della bottiglia troviamo scritto elimina il Covid. Una cosa di questo tipo è assolutamente impensabile, no? Perché? Perché anche il disinfettante dal punto di vista chimico ha i suoi limiti. Ecco perché l'unità di misura degli elementi patogeni è il CFU, cioè Colony Forming Unit. Sono delle colture di appunto batteri, funghi, virus, e queste colture vengono misurate in unità che può essere 100, 1000, 2000 o oltre. Un agente chimico che va a disinfettare ha la capacità di disinfettarlo, quindi eliminare questa coltura, quindi queste unità, in un tempo che può essere minimo e massimo, oppure può essere come proprio temporale, no? Come spazio temporale, cioè io applico un disinfettante adesso, fra 5 minuti è disinfettata la zona che ho trattato. Questo cosa significa? Che allo stesso modo anche Virobuster, che è appunto un prodotto a lampade ultraviolette che disattiva gli elementi patogeni, automaticamente deve avere il tempo necessario per trattare l'aria di un locale. E qual è questo tempo? Il tempo è fissato sicuramente da alcune caratteristiche, che sono quelle dello spazio, del volume chiaramente da trattare, il numero di persone, la permanenza, e questo CFU, che quindi è l'unità che misura quanti elementi patogeni ho nell'aria. Come con un disinfettante chimico io devo aspettare del tempo, per esempio sembrerebbe che la candeggina abbia bisogno di un tempo maggiore rispetto all'alcol per eliminare il Covid. Allo stesso modo un sistema di questo tipo, quindi che utilizza lampade ultraviolette, deve avere il tempo per eliminare tutte le cariche che sono presenti nell'aria. Quindi non potrà mai esistere una certezza assoluta, ma questo è un discorso valido sia per i prodotti che trattiamo noi, sia per la tecnologia, ma anche per i prodotti chimici. Perché sappiamo benissimo che purtroppo ancora oggi succede che nelle camere operatorie, durante gli interventi, ci sono degli elementi patogeni che non vengono eliminati radicalmente, quindi non esiste un ambiente sterile al 100%. Ne consegue quindi che con UVPE si possono allungare i tempi di conservazione degli alimenti sugli scaffali. Assolutamente sì, perché noi sappiamo benissimo che cosiddette muffe o comunque spore, funghi presenti nell'aria, durante il processo di lavorazione, quindi della filiera, che va per esempio dalla coltivazione, se si parla di prodotti agroalimentari, fino all'imballo, anche se poi sappiamo bene che vengono utilizzati dei sistemi, diciamo, di inertizzazione, quindi viene eliminato l'ossigeno, che è il maggior, diciamo, responsabile del trasporto di queste spore. Comunque rimangono sempre delle unità, visto che dobbiamo parlare di questo, di elementi che potrebbero contaminare il prodotto. La contaminazione è un processo, se vogliamo, del tutto naturale. Quindi cosa succede? Che con meno carica batterica o di spore io ho sui prodotti durante tutta la filiera di trasformazione, e diciamo posso estendere la data di scadenza di un prodotto, quindi assolutamente sì. Ed è per questo che ci sono alcuni punti molto critici, per esempio il confezionamento è uno degli anelli un po' più deboli, diciamo, della catena, come il trasporto anche.
Ecco, molto bene, ma quindi a parte appunto l'industria per la preparazione alimentare, in quale altra poi industria invece della filiera si può usufruire di questo processo? Allora, noi stiamo puntando prevalentemente, quindi il settore alimentare, zootecnia, quindi tutta la trasformazione dall'allevamento fino a quello che avviene successivamente, diciamo anche il settore medicale e sanitario, strutture quindi cliniche private, dentistiche, ospedaliere, settore degli uffici pubblici, sale conferenze, cinema, teatro, spettacoli. Quindi è un settore estremamente vario che tocca, direi, quasi tutti i punti della nostra vita quotidiana. E non solo, anche nell'ambiente di lavoro. Sappiamo benissimo, per esempio, nel settore della zootecnia, dato proprio dalle caratteristiche delle sale dove viene trattata la carne, le temperature sono molto basse. Sappiamo che, per esempio, in alcuni casi i virus e altri batteri prediligono queste caratteristiche, quindi hanno terreno fertile per riprodursi. Quindi le aziende di converting, stampa, packaging possono trovare molto giovamento da questa tecnica. Assolutamente sì, perché è un altro settore, per esempio il beverage, che include anche il confezionamento o anche la produzione stessa delle lattine, per esempio, per le conserve, dove la lattina viene sterilizzata durante la produzione. Non proprio durante la stampa, ma nel passaggio successivo, quindi nella formazione del contenitore metallico, prima di passare poi al confezionamento del prodotto. Quindi, per esempio, se prendiamo la classica lattina, quella che noi chiamiamo il tre pezzi, quindi la lattina del beverage, fatta praticamente da un tubo contenitore, poi da una parte inferiore del fondo e la parte superiore con l'apertura. E durante quel processo è possibile sterilizzare all'interno tramite proprio lampade ultraviolette. E senti, ma il mercato invece UV, quindi per il packaging oggi come va? Quindi parliamo adesso della parte grafica, posso dire che non si è mai fermato, quindi ha avuto la sua attività, questo sicuramente ci fa molto piacere e in un certo senso ci ha agevolati, anche perché con noi come azienda non abbiamo avuto per fortuna nessuna interruzione. In un certo senso ci ha anche molto sorpresi perché non pensavamo, anche per i prodotti di lusso, il settore grafico ha continuato a lavorare, anche a buoni regimi. Nella maggior parte dei casi ho visto che i clienti che lavoravano su 3 turni hanno magari adottato dei piani di sicurezza dove piuttosto che avere un assemblamento di persone superiore o comunque al non normale hanno tentato di diminuire il numero delle persone, evitando contatti, quindi diminuendo magari il numero di macchine in lavorazione, diminuendo i turni e magari tenendo una macchina che era in mezzo ad altre ferma, ma comunque hanno sempre lavorato. Questo sicuramente è molto positivo. Per quello che riguarda la stampa commerciale invece, quella è una parentesi un po' a parte, perché alcuni settori tipo l'alimentare sono andati anche l'igienico, anche il converting è un settore che sicuramente in questo periodo ha lavorato tantissimo, quindi non ha avuto nessun tipo di interruzione. E il settore quindi del packaging, oltre a quello che ho citato, quindi dell'imballo di lusso, quindi mi riferisco prevalentemente alla cosmetica, l'altro settore che ha lavorato parecchio è il settore alimentare. Tutti i nostri clienti che erano coinvolti in questo settore non hanno avuto nessun tipo di interruzione, anzi hanno lavorato di più del solito. Bene, grazie. E a questo punto ringraziamo Enzo Colapinto e ci vediamo alla prossima novità. Grazie a voi per questa opportunità e per i temi, ripeto, di assoluto interesse e di attualità in questo momento. Grazie a voi, arrivederci.